Allora, ci ha raggiunto anche Piero Ruzzante, consigliere regionale del PD, ben Buonasera, arrivato anche a buonasera. lei. Adesso a lei la parola invece, che cosa, un po' per riassumere la questione, a fronte di problemi disastrosi per i cittadini, addirittura ci sono una serie di imprenditori, questo a livello nazionale, che stanno denunciando i politici perché hanno portato al suicidio moltissime persone, insomma c'è veramente una situazione di malessere. Passa in secondo piano il discorso, l'importanza di questo discorso della riforma elettorale, che in realtà non è marginale, abbiamo visto cosa ne pensano alcuni esponenti. Voi che cosa ne pensate? Lei come espressione, perché poi è della direzione nazionale di fare per fermare il declino, per cui esprime anche quanto adesso verrà a manifestarsi come nuovo movimento politico, insomma, Beh, immagino. due cose, prima di tutto. Quello che mi ha fatto molto piacere nei discorsi che ho sentito finora è che è stato molto usato la parola scelta. In realtà questo paese, quello che è stato rubato alle generazioni future in modo particolare, è proprio il diritto di scegliersi un lavoro. In realtà si trovano a dover prendere quello che c'è, accettare qualunque cosa, scegliersi il futuro, la scuola dove andare. In realtà molte volte le scelte sono obbligate e dovute al fatto che la famiglia possa permettersi o meno di mantenerti in un'università o in quell'altra, perfino la scelta adesso del candidato al quale votare. Dopo che la consulta è stata chiara, categorica. Esattamente. Che poi vuol dire, la preferenza di per sé sia la panacea, questo, È da vedere. la No, storia no, della Prima infatti. Repubblica ci insegna che in realtà le preferenze erano in realtà sentina di molti problemi, voto di scambio, cose di questo genere qua, molto più sensate delle vere primarie in cui poi gli elettori possono scegliere chi sono i loro candidati. Noi come fare per fermare il declino, ci siamo chiamati così, anzi siamo partiti come fermare il declino perché il nostro obiettivo era proprio questo. Giustamente si diceva che la politica può fare molto, molto ha fatto l'economia, ma come noi scrivevamo nel nostro manifesto, quando siamo nati, l'estate del 2012, il problema qual era? Il problema era che il declino di questo paese è stato solo aggravato dalla crisi economica mondiale. Era un paese che aveva già incominciato a svilupparsi su se stesso, i governi precedenti, la politica attraverso questo consociativismo tra politica, affari, eccetera, perché poi il dito viene sempre puntato contro Sì, la però si politica. sperava, si contava che qualcosa ci si Si risollevasse, pensava, si insomma. sperava, molte volte abbiamo avuto delle speranze di cambiamento che sono poi state disattese assolutamente. Però la politica può fare molto e noi siamo un po' un esempio, se vuole, di questa cosa qua, di quella che si diceva prima, del fatto che i cittadini se decidono a un certo momento che non possono più delegare il loro futuro a qualcuno, ma lo prendono in mano, possono anche fare qualche cosa. La galoppata elettorale nostra è stata una cosa interessante, consideri che i nostri candidati, il partito stesso è fatto di volontari, di persone che No, no, hanno ma un senza... lavoro, eccetera. Beh, dopo entriamo anche nel merito specifico. No? Certo, quindi per tornare alla questione, sicuramente è importante il modo in cui si costruisce il Parlamento, sicuramente è importante questa cosa qua perché il modo in cui si permette per esempio la rappresentanza delle minoranze di essere presente all'interno del Parlamento, questo è fondamentale, una voce diversa. Quello che ci sembra che invece il tentativo è che sia di creare non un bipolarismo, ma un bipartitismo, proprio due partiti che Chiarissimo. occuperanno come spa. C'è qualche telespettatore che poi subodora che ci sia l'Europa dietro nel non voler darci la libertà di scelta, dopo staremo a vedere cosa Cattivissima dice Merkel. Ruzzante. Beh, credo che su questo l'Europa c'entri, nel senso che andiamo in Parlamento, votiamo una riforma elettorale e quella che votiamo diventa la legge elettorale del nostro Paese. No, faccio una premessa, io sono assolutamente d'accordo che i problemi del Paese sono ben altri. Anche i problemi del Veneto sono ben altri. Quando dal 2007 ogni giorno, sabati e domeniche compresi, chiudono 32 imprese artigiane nel nostro Veneto, quando abbiamo iniziato la legislatura in regione c'era un tasso dell'8% di disoccupazione giovanile, oggi è al 24,1%, quindi è triplicata in 3 anni, e il dato del Veneto è un dato buono rispetto al dato nazionale perché siamo al 40%, ma non eravamo abituati a tassi di disoccupazione giovanile.
Quando scopriamo dei dati dell'Istat che se ne sono andati dal Veneto nel 2012 35.000 giovani, erano 24.000 nel 2011, quindi c'è stato un incremento del 30%. Al primo posto di chi se ne va sono i giovani della Lombardia, al secondo posto sono i giovani del Veneto. E sarebbe cosa buona se ne andassero, facessero delle esperienze, studiassero, poi tornassero e portassero all'interno dell'Italia quel bagaglio, o arrivassero anche altri giovani attraverso un'idea di un'Europa che c'è, esiste nei fatti, dove si gira per l'Europa in maniera diversa rispetto a un tempo. Non è così purtroppo, non è così. Questo è il punto dolente, il punto fondamentale. O torniamo a investire sulle generazioni future, che vuol dire investire sulla ricerca, creare le condizioni perché i migliori cervelli restino qui. Sono rimasto molto colpito l'altro giorno, in Commissione Bilancio abbiamo fatto le audizioni, tra le tante audizioni abbiamo ascoltato il prorettore, mi pare, dell'Università di Venezia, e diceva: fate una cosa semplicissima, consentite ai migliori cervelli di lavorare per 2 anni, appena laureati, metteteli dentro le aziende, le imprese, sarà un interesse per quei giovani, avremo qualche cervello che resta di più nel nostro paese, e sarà un grandissimo interesse per quelle imprese, perché avranno la possibilità di avere un apporto di idee fresche, di idee nuove, di processi innovativi che aiuteranno anche quelle imprese. Quindi questi sono i problemi dell'Italia e sono i problemi del Veneto. Perché là diciamo che chi li paga poi purtroppo, se non ci sono... No, ma lui diceva facciamo un incentivo, ne facciamo cose similari in regione, quindi anche di peggio. Lavoriamo proprio su questo, però, investiamo su questo. Sulla questione della legge elettorale, a me fa sempre un po' specie, mentre arrivavo ho sentito la coda di qualche intervento. Allora, chi sta seduto su quelle sedie nelle sue formazioni originarie, mi riferisco a quelle che hanno votato il Porcellum, hanno votato tutti i Porcellum, l'UDC, Popolo della Libertà o Forza Italia, a dir come dir si voglia, la Lega addirittura è quella che ha dato, era il ministro in carica Calderoli. Quindi la responsabilità politica, io ero in Parlamento all'epoca, votai ovviamente contro. Detto questo, oggi siamo di fronte a una situazione nuova. Il Parlamento non è riuscito a modificarlo, ma la Corte Costituzionale l'ha modificata. Quindi, scusa, se per caso... Non è che questo sia... voglio dire, per caso, da quando è stato approvato il Porcello ha Sì, governato anche il centro-sinistra, Sì, ma non siamo quindi riusciti a aveva modificarla. i voti Sì, per ma non siamo modificarla riusciti. e non l'ha Ma fatto. non siamo riusciti, non avevamo i voti al Senato perché avevamo un senatore in maggioranza e avevamo Per adesso il divisioni, PD è favorevole comunque divisioni al discorso... interne. Divisioni interne. Se si votasse domani mattina, lo chiariamo agli ascoltatori perché molti non lo sanno, Magari. pensano ci sia il Porcellum. No, se si votasse domani mattina, noi voteremo con un sistema proporzionale. Niente premio di maggioranza e preferenze. 4% di limite per Sbarramento. l'ingresso, di sbarramento per entrare in Parlamento, secco, senza possibilità che il migliore dei perdenti entri, è il 4% secco e con preferenza. Lo diciamo agli ascoltatori Sì. perché è giusto dare... non si Sarebbe una arriva bella a- assemblea costituente. Bello. Lo dico E perché perché abbiamo non c'è cambiato più, allora? non c'è più il Porcellum. La mia idea resta quella d'un tempo, perché c'è una legge che ha funzionato in questo Paese, che ha consentito 5 anni di governare al centrodestra, 5 anni di governare al centrosinistra, lo spiego anche al segretario del mio partito, Matteo Renzi, non c'era nessun premio di maggioranza, anzi il 75% dei collegi venivano dati attraverso l'uninominale, il 25% dei collegi venivano dati sul proporzionale con scorporo, cioè per aiutare i partiti minori ad avere una rappresentanza in Parlamento, quindi venivano, era invece che un premio di maggioranza, era un premio alle minoranze, per assurdo. Quella legge elettorale lì che si chiamava Mattarellum ha consentito per 5 anni al centrodestra di governare, 2001-2006, ha consentito per 5 anni al centrosinistra di governare 96-2001, seppur passando Certo. sia gli Per uni più che gli altri presidenti del Consiglio. per più governi, anche il centrodestra ebbe due governi Berlusconi, però quella Carina. legge era una legge che consentiva al cittadino, perché vedete la differenza sta tutta qui. Io non sono un appassionatissimo delle preferenze, anche se siamo stati eletti. No, ma dopo ci spiegherà anche perché. Esatto. Perché questo... Vabbè, un mi attimo fermo solo. qui. No, solo un secondo, abbiamo una telefonata, se non sbaglio dovrebbe esserci ancora. Pronto? Buonasera, salve. Da dove chiama? Sono Franco da Mantova. Prego, signor Franco, dica. Per rendersi conto di che tipo di paese è questo, bastava guardare ieri
ieri sera presa diretta, no? Hanno intervistato Tronchetti Provera, che è stato condannato 3 mesi fa a 11 anni di reclusione in primo grado per la mala gestione Telecom. Ha spiegato che ha preso in mano la Telecom, che gliel'hanno regalata, perché l'ha presa in mano, non qui solo gliel'ha regalato come gliel'ha regalata l'OPA che ha fatto Colalino. Come faceva Colalino fare un'OPA? Era un commercialista, dovevi prendere i miliardi. Hanno fatto finta di comprarla per darla alla gente di sinistra. Questo è lo Stato italiano. Ma al di là di quello, lui dice che ha preso in mano la Telecom con 47 miliardi di debito, l'ha riconsegnata con 36 miliardi di debito. Allora quel magistrato che l'ha condannato a 11 anni di reclusione in primo grado per la malagestione Telecom o è ubriaco o è un handicappato. Allora, cioè, quando abbiamo degli imprenditori politicizzati che raccontano frottoli, ci vengono a far credere che la Luna è groviera, dove vogliamo andare? Ma lei cosa sarebbe favorevole? Ascolti, fermo perché lei va per la sua strada. Quando siete andati fuori, che avete scoperto quello che ci nascondono, vi rendete conto che in Italia non ci volete più tornare, come hanno fatto tutti quegli imprenditori che sono scappati e che non torneranno mai più. Ecco perché l'Italia andrà sempre più in fondo e il futuro dell'Italia sarà quello di chiacchierare, ma risalire cos'è? Lei è favorevole alle preferenze oppure no? È un sogno mostruosamente proibito. Lei è favorevole alle preferenze oppure no? No, io sono favorevole alla guerra civile. Va bene. Subito. Grazie Subito. del suo intervento. È marcato, cosa Prego. vuol dire? Buonasera. Buonasera. No, beh, insomma, è comprensibile che ci sia questo sfogo da parte di chi ci sta guardando, perché da una parte abbiamo la classe politica a tutti i livelli, cioè una classe politica non adeguata alle aspettative e non adeguata al momento storico che stiamo Ma non solo vivendo. politica, perché per carità il caso Mastrapasqua c'è balza. No, ma infatti politica stavo dicendo, non solo politica ma anche manageriale. Cioè, noi abbiamo questi manager che osanniamo, 1.200.000 che non si euro capisce per quale per motivo, in realtà 25 anni. lasciano le aziende con dei debiti enormi, le peggiorano dal punto di vista della competitività, eppure sono osannati, cioè manager che in altri paesi verrebbero cacciati a calci nel sedere, noi invece li osanniamo. Insomma, De Benedetti che ha la residenza in Svizzera ha la tessera numero 1 del PD e anche quello no, sembra essere il più grande imprenditore. Cioè, questi sono gli esempi che abbiamo noi. Allora, un cittadino che cosa deve fare? Adesso, sicuramente questo signore ha esagerato, ma è compito nostro cercare di capire questo disagio, di intercettare questo disagio. È come la balla che ci raccontavamo qualche tempo fa, per cui in realtà non c'era insicurezza in Italia, c'era percezione dell'insicurezza, anche se fosse percezione. Ma il dovere di un politico, di un amministratore, è comunque dare una risposta anche a quella percezione. Oggi c'è una percezione di disagio, di paura del futuro, che è ovviamente dettata dalla congiuntura economica disastrosa in cui stiamo vivendo, ma è dettata anche dal fatto che non vedono risposte concrete di qui ai prossimi mesi, anni, decenni. E poi ci arrabbiamo noi perché i cittadini si arrabbiano, ma che cosa dovrebbero fare? Hanno delegato a noi, attraverso il voto, la decisione sul proprio futuro e la delega è stata mal risposta, quindi li capisco io questi sfoghi, non potrebbe essere altrimenti. Hanno ragione? Assolutamente. Valdegamberi. Sì, in parte concordo con quello che ha detto anche Marcato, perché io credo che più che c'è bisogno, forse il cittadino è spettatore di una gestione di uno Stato, a tutti i livelli, che dice cosa bisogna fare e non fa quello che si deve fare. E trova questo come un paradosso. Io credo che veramente noi dobbiamo ricostruire tutto un sistema abbattendo tutte quelle sovrastrutture, che uso un termine che ha un significato che è storico, che sono state create della politica, ma della politica non è la politica solo quella del politico che decide, del Parlamento, ma abbiamo creato aziende che sono parassite dello Stato, che invece di creare ricchezza mangiano ricchezza. Un'Alitalia, un esempio per tutte, che andava, ma ben venga privatizzazioni, ben venga la dismissione, ben venga il mercato. In certe situazioni non vogliamo tutelare solo
solo perché ci sono sindacalizzate all'estremo tante aziende, oppure politicizzate all'estremo, perché sappiamo bene che i grandi dirigenti di Stato sono tutti emanazione della politica di un partito invece che dell'altro, ed è per questo, rispondo a Marcato, che di fronte ai risultati pessimi, invece di essere presi a calci a sedere, vengono addirittura premiati e riconfermati, hanno il moltiplicarsi delle poltrone. Quindi allora ci si chiede, ma è possibile che tutti siamo d'accordo? È possibile che le stesse volti noti manager di Stato ogni volta rimangano lì come i politici riconfermati in eterno? A chi rispondono questi? Rispondono a se stessi o rispondono a qualcuno che li ha nominati? Allora ecco perché quando si diceva creiamo un sistema almeno elettorale che possa essere democratico e possa dia la possibilità alle persone di incidere veramente e non di far finta di incidere, di essere prese in giro, perché quando io voto a scatola chiusa una pietanza che è già stata confezionata e alla fine dentro la pietanza i ingredienti sono sempre gli stessi, è chiaro che non cambio nulla, il gusto è sempre quello e i risultati sono sempre quelli. Noi oggi ci troviamo ancora con questa legge elettorale proposta anche da Renzi, bene o male io me la sono letta, l'ho studiata, l'ho guardata, ho le mie prime considerazioni, alla fine ancora una volta siamo nelle mani di pochi, anzi sempre meno, addirittura sempre meno, che decidono e ti confezionano la polpetta, dice questa è la polpetta, vuoi la polpetta A, polpetta B, ma che decido io come confezionarla? No, l'ho deciso io come confezionarla, e quindi cosa vogliamo cambiare? È irriformabile questo paese è a mio avviso irriformabile, perché c'è una volontà, ci sono dei poteri, c'è una volontà, c'è un qualcosa che non mi spiego dove stia, che vuole conservare pur di fronte al fallimento totale il sistema. Comunque questo è molto molto grave. Lei cosa ne dice, Padrin? Perché se comunque chi è dentro determinati meccanismi, questo io mi metto sempre nei panni di chi ci sta ad ascoltare, che può essere appunto un consigliere regionale, che quindi si è mosso in certi ambiti e lo sa fare, sostiene questo, immaginiamoci chi ci sta a sentire, che vive nella quotidianità, come si sente impotente, drammaticamente impotente. Secondo me non c'è una diversità di responsabilità tra un cittadino e il capo dello Stato, ci sono funzioni diverse che dovrebbero essere esercitate in modo diverso. Ma voglio dire, alla fine, al di là dei tanti discorsi ripetitivi, giusti o demagogici, alla fine, quando una persona ha un ruolo, che ripeto può essere il cittadino o il Presidente della Repubblica, ogni giorno fa qualcosa di concreto, al di là del lamento, della supplica o dell'urlo, allora io credo che se ognuno fa una piccola cosa concreta ogni giorno, nel proprio ambito, per il proprio ruolo, per la propria responsabilità, le cose cominciano a cambiare. Mentre se uno accusa sempre gli altri di essere la causa dei propri mali, se è colpa della società, se è colpa comunque di un sistema... Se non partecipa praticamente. Non riusciremo mai. Allora io dico, bene, io ho questo ruolo, benissimo, cerco di farlo nel modo migliore possibile. In che modo? Innanzitutto facendo delle cose concrete. Quindi anche una piccola cosa, quando è concreta, migliora il mondo che ti sta attorno. E questo è il punto dal quale partire, perché ripeto, che uno si senta puro di spirito, che si senta a perfezione e predica tutta la vita e non fa niente di concreto per cambiare il mondo nel quale vive e nel quale predica, è uno che non serve a niente. Allora io non è che nego anche un'ideologia, anche se di questi tempi è di difficile comprensione. Però la differenza fra quelli che chiacchierano e quelli che fanno le cose è che ognuno per le proprie possibilità sposta un mattone, è qualcosa che è cambiato. Mentre se uno ipotizza che quel mattone può essere la pietra angolare del Tempio della Libertà, è evidente che se non lo sposta resterà solo un mattone per terra. Scusami, posso un secondo? Faccio un esempio però, vedi Leo, quando dovevamo noi spostare un mattone, per esempio, ti faccio solo un piccolo esempio che l'abbiamo vissuto noi direttamente, e dovevamo togliere un ente, faccio un esempio, si chiamava Comunità Montana, e tutti eravamo d'accordo che bisognava toglierlo. Improvvisamente l'abbiamo tolto, dopo 2 mesi qualcuno ha dato là a tirare per la giacchetta i vari capi dei partiti, in un incontro ferragostano, improvvisamente è stato rimesso l'ordine del giorno, a settembre, un attimo in fretta in commissione, si è ripristinato l'ente, si è cambiato il nome l'ente.
Eppure quei mattoni abbiamo tolto. Alla fine c'era un sistema che tutti spingevano perché si cambiasse semplicemente l'ente. Oggi abbiamo comuni, io vengo dalla zona montana, dove fanno causa alla regione perché non vogliono più far parte della comunità montana, per esempio. E noi, nell'interesse della montagna, nell'interesse dell'ente, nell'interesse di chi occupa le poltrone, nell'interesse di un sistema che poi non si ha mai il coraggio di cambiare. E questo è il problema. Bisogna avere il coraggio, se no, le regole del gioco, purtroppo, non tanto le regionali dove ci sono preferenze, dove comunque uno può anche penalizzare il singolo candidato se non esegue ciò che ha promesso nel territorio. A livello nazionale, se le regole del gioco sono autoreferenziali, non possiamo dire partecipate, ma cosa partecipate a cosa? Si è preso in giro. Prendiamo in giro doppiamente i cittadini. Posso... sì. Un secondo solo, velocissimamente. Vedi, la differenza fra una democrazia e una cosa diversa è che non è giusto quello che uno ritiene, ma tu ottieni un risultato quando fai in modo che la tua scelta sia una scelta condivisa. Cioè, io per realizzare un'idea devo costruire attorno il consenso per farlo, perché altrimenti non è politica, è una testimonianza. Allora, se ci sono 60 persone in consiglio regionale, io non credo che tu pensi che ci siano 60 banditi, magari ce ne sarà anche qualcuno, voglio dire, ma al di là di questo, nel senso bandito spregiudicato, ecco, in questo senso. 50 persone hanno pensato che è meglio cambiare nome a un ente pur di non toglierlo. Bene, allora voglio dire, la tua idea ha successo quando tu la testimoni e non realizzi nulla, o ha successo quando tu crei le condizioni per cui la maggioranza di queste persone, quasi tutte elette per scelta popolare, condividono queste idee? Allora la colpa del popolo che vota sempre gli stessi e sbaglia a votare le stesse persone. Infatti per quello stiamo cercando di spiegare, per capire l'importanza di questo. Marcato un attimo, abbiamo una telefonata. Scusa, se vi ha votato voi che avete deciso di mantenere l'ente, non capisco il ragionamento, non capisco la responsabilità. È colpa del sottoscritto che ha votato per l'abolizione, è colpa mia perché ho votato per l'abolizione e non ho convinto gli altri che è giusto abolire l'ente. Stefano, oggi aspetta un attimo. un po' di... Per un secondo che diamo la parola a Marcato, dopo c'è una telefonata e poi dite voi quel che volete. Trovo suggestivo però, come dire, il fatto che in realtà la colpa di tutti alla fine non è di nessuno, perché ci sono ruoli e ruoli. Allora, Padrini dice, ma se ognuno facesse il proprio dovere, no, come quel mito cinese per cui se ognuno scopa davanti alla propria porta, tutta la città sarebbe più pulita. Bene, ma ci sono ruoli e ruoli. Cioè l'operaio che si alza al mattino, lui ha il suo ruolo, il suo dovere è quello di andare in fabbrica a lavorare e lo fa. L'imprenditore deve fare impresa e lo fa. Il politico deve fare il politico, cioè risolvere problemi. Ma non è sorteggiato avere una visione a medio e lungo termine e non la fa. Qui c'è un problema di ruoli, non è che possiamo scaricare sui cittadini che ci hanno votato il fatto della nostra mancanza, perché se dopo 20 anni in questo paese non c'è stato un briciolo di riforma, sarà colpa di qualcuno oppure no? Beh, voglio dire, adesso cioè, non ho capito cosa c'è, una volontà divina che impedisce quando si arriva a Roma di fare le riforme. Evidentemente, è quello che sembra però dal di fuori, sembra questo. È fatto da esseri umani, questi esseri umani sono stati votati fondamentalmente, inizialmente per fare riforme che dessero stabilità al Paese, che dessero la possibilità al Paese quando arrivava una crisi mondiale di poter reagire, invece noi stiamo rincorrendo ancora una volta la crisi, non l'abbiamo fatto. Ma gli operai l'hanno fatto il loro dovere, l'imprenditore l'ha fatto, gli imprenditori stanno facendo impresa oggi in condizioni assurde, invece noi no. Allora ci sarà un problema di responsabilità e di ruoli diversi. Sì, sentiamo un attimo solo la telefonata, poi do la parola a voi. Pronto? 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 Sì, buonasera, da dove chiama? Buonasera, io chiamo dalla provincia di Verona, mi chiamo Rino. Sì, dica. Io volevo dire di questa discussione, sono quasi tutti politici, penso, questi signori. Stavolta sì. Il signor Padrini dice che bisogna lavorare, bisogna muovere, bisogna fare, ma finché si fa coi soldi degli altri e si crea questi grandi disastri della politica che avete creato, e le dico anche al signor Valdegambra, è giustamente criticare, e siete sempre quelli, vi siete lì, che siano le preferenze, che siano le liste bloccate, voi le cose, i soldi innanzitutto non li guadagnate, li spendete senza pensare, fate andare i treni regionali. Lei è andato a votare l'ultima volta. Finita in lista, prossimo anno voteranno lei, cosa vuoi mai? Io non ho mai nominato nessuno. Mi ascolti un attimo. Lasciamolo finire dopo il treni sia la Lombardia, sia il Veneto, sia l'Emilia,
dico del nord, sprecano, vanno vuoti, quelli che sono non c'è neanche il controllore, non c'è niente. Le nomine sono Valdecambere, che lei era democristiano, ero anch'io democristiano. Non sono mai stato democristiano io, guarda. Ho iniziato in politica quando diceva già finita fatalità. Delle persone di maneggioni della democrazia cristiana, ma sono anche di comunisti. Per esempio, aspetti, gli anni 50, 60, 70 c'è da... Fai politico. Sì, ma guardi... Maneggioni sono quelle di regione. Vabbè, delle persone nei ospedali, direttori sanitari, che lo sa, in provincia di Padova, nominati sia da Galan sia dopo da Zaia. Va bene, ma lei cosa vuole cambiare? Vuole spiegare? Vada nei comuni, vada al comune Bovolone, che io sono di Bovolone, sono stato assessore, vada a vedere cosa c'è dentro. Comandano con le leggi Bassolini, comandano i funzionari, che manovrate solamente e avete rovinato l'Italia. Tutti quelli che avete fatto politica l'avete rovinato, e lei lo sa che per cosa vogliono votare la maggioritaria. Lei lo sa anche meglio di me, perché c'è il Folini, perché c'è il Fini, perché c'è il Casini, perché c'è Bertinotti, c'è quello dall'altra parte ancora. Va bene. Non adesso le rispondiamo, infatti. Va bene, mi grazie. Mi sono sfogato, ma dico la verità. E se vuole che le faccia che i nomi di grandi maneggioni ci sono. Faccia i nomi. Capito? No, lasciamo stare. Ce n'è un direttore sanitario di 2 ospedali a Rovigo. Va bene, lasciamo stare i nomi, va. Non facciamo nomi. La ringrazio comunque del suo intervento, adesso vediamo di rispondere. Passo prima la parola a Ruzzante, poi naturalmente. Comunque, le telefonate ci rappresentano un po' quello che è il paese reale. Noi non siamo gente che sta seduta a una scrivania, neanche quelli che sono dentro a questo studio televisivo. Siamo gente che ha contatti e rapporti quotidiani, che va a farsi i banchetti, che va a farsi i volantinaggi, che ha rapporto diretto con la gente. E quello che sentiamo alle telefonate è la rappresentazione del paese reale, cioè c'è una frattura tra il mondo della politica e i cittadini. Allora, io credo che, e su questo ha avuto l'intuizione assolutamente giusta, anche se non condivido la proposta che è emersa, ma Matteo Renzi ha voluto buttare un sasso nello stagno. Dopo, sta a tutti un po' provare a dare un contributo per tentare di migliorare quella legge, però rispondere a un'esigenza, a un criterio. Perché se a me dicessero, ed è questo il mio dubbio, che la legge elettorale la facciamo alla fine, ma prima noi facciamo l'eliminazione del Senato e trasformazione in Senato delle Regioni, che significa una riduzione netta dei costi della politica e del numero dei parlamentari. Significa raccordare quella che oggi è la Camera Alta, raccordarla con il territorio, con le regioni. Se a fianco a questo facciamo una riforma del titolo quinto che ripensi al ruolo delle città metropolitane, elimini le province, ragioni sulla fusione dei comuni, ragioni sul nuovo modello delle regioni conseguente a questo ridisegno, io credo che ne varrebbe la pena anche di fare tutti un passetto indietro rispetto al modello di legge elettorale. Che cosa non mi convince di quella legge elettorale? Ho fatto l'esempio prima dei collegi uninominali. Secondo me è la legge migliore, magari con il doppio turno consente a tutti di fare il massimo al primo turno per se stessi e poi scegliere con chi coalizzarsi al secondo turno. Ma vedete, la differenza profonda è questa. Io quando sono stato eletto nel 96 e nel 2001, nella scheda elettorale il cittadino trovava 5 simboli e 5 nomi. Chiarissima la scelta, no? Tanto che, se vi ricordate, si votava per il proporzionale e per il maggioritario. Nel collegio dove mi sono presentato io, il centro-sinistra aveva il 36%. Ma al maggioritario, scegliendo sui nomi, io ho preso il 43%. Quindi la gente ha Padova Est. una scelta, Padova Centro si chiamava, una scelta per le forze politiche e una scelta sui nomi. Ha fatto una scelta anche sul nome, come in altri casi l'avrà fatta a favore di candidati della Lega o del centrodestra. Quindi sceglieva, oltre alla forza politica, oltre allo schieramento di appartenenza, il nome che trovava nella lista. Con la proposta che è emersa, se noi abbiamo, come alle ultime elezioni, circa 5 schieramenti, c'era Ingroia, il Movimento 5 Stelle, centrodestra, il centrosinistra e il centro, li ho raggruppati così, giusto per capire. E ipotizziamo una media di, mettiamo, 4 partiti per schieramento, cioè chi ne ha uno, Movimento 5 Stelle, chi ne ha 6 o 7. Quindi facciamo una media di 4.
5 per 4, 20, per una media di candidati 5, è vero che verranno stampati nella scheda, ma 5 per 20 vuol dire 100 nomi che l'elettore si troverà nella scheda, a lista bloccata, quindi non ha la possibilità di dire il quinto mi è tanto simpatico, lo porto al primo posto. No, è questa la cosa che a me convince poco rispetto a quella proposta. Non è tanto la questione, si possono fare i collegi, ma si devono fare uninominali, binominali, voglio dire. Non ha senso un collegio di 5 persone perché è uguale, identico al collegio di oggi di 26 o 27 candidati. Non cambia molto da questo punto di vista. Cosa ne pensa? No, ultima cosa, no, Sì. scusa, perché, scusami, Prego, ci metto un minuto. Ha ragione Padrini. Ognuno, no, su questo sono d'accordo, perché ognuno, è vero anche quello che diceva Stefano Valdegameri prima, a volte si fanno degli errori, però credo che ognuno nel suo luogo può dare un contributo per la semplificazione di tutta questa marea di enti che esistono. Nel nostro territorio, nella regione Veneto, noi abbiamo 39 aziende che si occupano del trasporto pubblico locale, Roberto lo sa benissimo. Certo. È questo un piccolo problemino che abbiamo se non funziona il trasporto pubblico locale nella regione Veneto. In Emilia-Romagna, ma anche in Lombardia, quindi due guide diverse politiche, c'è un biglietto unico e un abbonamento unico. Cioè uno può montare sul treno, sul tram e sull'autobus e sul pullman, quello inteso della provincia, con lo stesso abbonamento e con lo stesso biglietto. Ma lo dobbiamo fare Nel noi questo, non puoi delegarlo Veneto ai cittadini. sembra una chimera, sembra un sogno. Ma chi lo deve fare questo? Scusa, Che dobbiamo. No, altri, Ma la regione dovrebbe essere la regione, la provincia, comune, ma non i cittadini. Io dico che dalla regione può partire regione, un segnale, un messaggio per andare alle fusioni di queste aziende, ma non con in testa, perché ci sono 39 aziende, perché ci sono 39 presidenti, 39 consigli di amministrazione, quindi ha dei costi diretti per il cittadino. Non con in testa la geografia delle società, ma con in testa il servizio ai cittadini, perché sicuramente migliorerebbe il servizio ai cittadini se ci fosse, non dico un'azienda unica, ma una per provincia. No, chiarissimo. Un attimo solo, una battuta, ma devo andare in pubblicità. Una battuta e poi pubblicità. Una battuta, due battute velocissime, me ne permetta. La prima, ci stiamo perdendo in tecnicismi. Se volete una buona riforma per la legge elettorale, dopo Dopo che andiamo, che risolve, ma non mi interessa parlare di tecnicismi. L'altro discorso è 39 e i trombati dei partiti che non riescono più a farsi eleggere, dove li mettiamo se li eliminiamo 39 partecipate, 39 società e cose di questo genere? È il parco giochi, il Luna Park, come lo chiamò il professor Zingales, della politica, tutto il sistema delle partecipate, delle aziende controllate e cose di questo genere qua. Il problema è lì, il problema serio è lì, è la responsabilità, perché facendo il discorso di andare a dire che ognuno deve fare la propria parte, verissimo, ma qua sembra che siamo tra persone che non abbiano mai fatto nulla. Cioè vuol dire c'è una seria responsabilità di chi questo governo, di questo paese ha governato in questi anni. È inutile andarsene a nascondere questa cosa qua, che non è solo la classe politica, è una classe dirigente che è composta da politici, da imprenditori che hanno cercato più di mungere la tetta della politica che non di fare vera impresa in questo paese, perché era molto più facile a tutti i livelli. E la politica che si è creata con questo consenso, usando la spesa pubblica per crearsi consenso, e questa è una responsabilità. Vogliamo aprire un discorso serio? Parliamo di come far rendere responsabili i politici di quello che fanno. Io non sono un politico di professione, sono un piccolo imprenditore. Se io sbaglio le mie scelte, la mia azienda fallisce. Questo è interessante come spunto. Parliamo di buttata là, ci pensiamo un attimo durante la pubblicità e torniamo insieme tra pochissimo. Spazio pubblicità.